Buongiorno a tutti, benvenuti a questo seminario dedicato agli audit sulla maturità digitale d'impresa. Mi presento, sono Stefano Minotto, sono il direttore generale di Confindustria Veneto SIAV e Confindustria Veneto ha individuato proprio nella sua società di servizi SIAV il Digital Innovation Hub del Veneto. A fianco a me c'è l'ingegner Fedrigoni, che è uno dei manager a cui verrà affidato l'attività di auditing di cui racconteremo oggi. Il seminario, vedete il programma, sostanzialmente avrà una breve introduzione su che cosa fa il Digital Innovation Hub e poi invece si entrerà direttamente proprio sullo strumento che viene proposto, lo strumento di audit sulla maturità digitale d'impresa. Ci sono molte aziende collegate e sostanzialmente vorremmo poi anche cedere la parola ad alcune aziende che già hanno avuto occasione di effettuare l'esperienza dell'audit sulla maturità digitale. Avremo quindi 3 interventi aziendali, specificatamente da parte di Bauli, quindi settore alimentare, Tecnorap, settore meccanico, e invece Fashion Art, settore abbigliamento, quindi 3 settori diversi che diranno un po' il loro punto di vista sull'esperienza avuta attraverso questo audit. Immagino che ci saranno domande e curiosità da parte dei partecipanti, quindi vi chiedo cortesemente di poter utilizzare lo strumento chat nella sezione domande e risposte, quindi noi cercheremo di dare risposta a tutte quelle che sono i dubbi e le curiosità. Fin da subito devo dire e devo ringraziare i colleghi delle 4 territoriali del Veneto, quindi Confindustria Belluno Dolomiti, Confindustria Veneto Est, Confindustria Vicenza, Confindustria Verona. Questo è un evento regionale, ma che è stato organizzato grazie al supporto e alla collaborazione delle 4 territoriali. E saranno proprio le 4 territoriali le antenne a cui le aziende potranno rivolgersi per poi usufruire di questo strumento. Questo è importantissimo perché appunto è la base dell'organizzazione di questo convegno. Chiederei cortesemente alla regia di condividere le slide, così nell'introduzione, come vi dicevo, vi racconto velocemente le attività del Digital Innovation Hub del Veneto, di cui l'audit sul digitale costituisce una parte. Scusate, non riesco a... Devo accendere? Ok, perfetto. Se funzionerà. Perfetto. Beh, allora, una parola sola su cosa sono i Digital Innovation Hub. Questa è una vecchia slide del MIMIT, adesso si chiama MIMIT, del Mise, che sostanzialmente raccontava un po' quello che era il disegno del vecchio piano Calenda per quanto riguarda le policy di sviluppo del digitale in Italia. Vedete sostanzialmente sulla sinistra i Digital Innovation Hub, che avevano sostanzialmente la funzione di, può essere paragonata a quella sostanzialmente dei medici di base, che dovevano sostanzialmente fare diffusione, awareness nei confronti delle imprese per quanto riguarda tutti i temi del digitale, tutte le tecnologie di industria 4.0, per poi invece portare, in caso di individuazione di bisogni, portare sostanzialmente le aziende verso i competence center. Sapete, ce ne sono 8 a livello nazionale, uno è proprio qui a Padova e ha un perimetro triveneto, quindi non soltanto regionale, quindi portare dal medico, dallo specialista sostanzialmente, una volta individuata la patologia, per poter risolvere il problema. Non è esattamente così automatico questo passaggio. Quello che abbiamo visto nel corso del tempo è invece sostanzialmente che tutte le aziende stanno percorrendo, sono in quel percorso che va dal collegare, rendere le macchine intelligenti, collegarle tra loro, collegarle ai diversi gestionali, perché ce ne sono N, analizzare i dati e poi fare tutta una serie di cose che arrivano fino alla servitizzazione. Ecco, in questo percorso qui il bisogno di supporto, il bisogno di conoscenza, il bisogno di punti di vista esterni, competenti ovviamente, è un bisogno molto forte che riscontriamo in praticamente tutte le aziende che abbiamo intercettato in questo periodo.
Allora appunto ecco l'attività del Digital Innovation Hub a cui aderiscono, vedete, le associazioni che ho citato e è iniziata sostanzialmente nel 2019, adesso si avvale di 12 risorse e 4 temporary manager con cui vengono svolte le attività. Quali sono le attività principali che vengono svolte? Sono 3. Studi e ricerche, awareness, servizi, quindi dalla parte più, diciamo, teorica, più alla parte, diciamo, più implementativa. Studi e ricerche. Allora, Confindustria Veneto è un punto della rete European Enterprise Network, è una rete volta, una rete voluta dall'Unione Europea. Qui vedete ovviamente, lasciamo poi i materiali ai partecipanti con tutti i link necessari, voluta dall'Unione Europea per promuovere la collaborazione tra aziende a livello europeo e promuovere poi l'accesso ai bandi gestiti direttamente dall'Unione Europea. In quest'ambito ci sono la nuova tendenza della Commissione, è quella di fare dei bandi che vengono chiamati a cascata, quindi non gestiti direttamente dalla Commissione, ma gestiti attraverso dei consorzi che vincono a loro volta dei bandi e poi fanno dei bandi più semplici, più accessibili alle PMI. Ecco, su questo adesso da qui in poi avremo già fatto, ma abbiamo ancora in programma, tutta una serie di incontri dedicati di cui verrete informati per l'accesso a questi specifici bandi che sono assolutamente sul digitale. La seconda cosa che fa il Digital Innovation Hub del Veneto è appunto la partecipazione a progetti finanziati dall'Unione Europea direttamente. Anche qui sono progetti più di sistema, ma hanno delle sperimentazioni interessanti con aziende della regione. La terza cosa invece si cerca di sistematizzare il tutto attraverso delle ricerche applicate per raccontare di specifici ambiti, tecnologia e poi descrivere molti casi aziendali. I numeri in quest'ambito qui vedete fra progetti europei, pubblicazioni e casi aziendali raccontati in questi ultimo quadriennio sono quelli che vedete qui e l'esempio di 2 ricerche che abbiamo condotto proprio sui temi del digitale, sono uno collegato a un'iniziativa di cui adesso vi parlerò velocemente e vedete qui le fabbriche vetrina con tutto poi sostanzialmente la narrazione dei casi aziendali e dall'altra parte invece il tema dell'intelligenza artificiale, anche qui con numerosi casi aziendali. Non mi soffermo, ma era soltanto per dare un'idea che dietro c'è un'attività di studio e ricerca che cerca di sistematizzare quello che si vede. E qui trovate sempre nella presentazione i link direttamente a dei video che vanno a raccontare questi temi sviluppati da queste aziende d'eccellenza, di cui una peraltro è presente qui. La seconda attività, quindi primo studio e ricerche, seconda awareness, ecco qui l'awareness e sostanzialmente abbiamo avviato questo progetto che si chiama 100 luoghi in industria 4.0 perché l'obiettivo era quello di far toccare con mano da altre aziende eccellenti nell'ambito del 4.0. Abbiamo creato una rete di fabbriche vetrina, avviato un roadshow che ha avuto tutta una serie di tappe. Nel nostro sito trovate i casi aziendali, ecco qui anche geolocalizzati con la descrizione del progetto. Queste sono le aziende, la partecipazione è assolutamente libera, queste sono le aziende che si sono candidate e hanno sostanzialmente fanno parte della rete di fabbriche vetrina di Confindustria Veneto e abbiamo avviato, appunto, dicevo, un roadshow all'inizio fisico in alcune di queste aziende, poi sapete quello che è successo dopo e quindi abbiamo proseguito questo roadshow con una serie di tappe invece virtuali. Quindi se c'è qualche azienda di quelle anche collegate che ha piacere di partecipare a questo network e anche di farsi visitare con visita virtuale, eccetera, è una delle attività che abbiamo svolto. Questo progetto è diventato buona prassi di Confindustria a livello nazionale, ha avuto ad oggi oltre 1200 partecipanti e c'è ovviamente il coinvolgimento di tutti i Digital Innovation Hub della rete di Confindustria. E qui vedete appunto i numeri, anche in questo caso, di aziende, i numeri di puntate del roadshow e di partecipanti. E la terza cosa è i servizi, quindi arriviamo proprio a bomba, tra virgolette, su quello di cui parleremo oggi. Sostanzialmente tutto è nato nel 2020 con un progetto di Confindustria che poi si è replicato. Sostanzialmente il progetto prevedeva la individuazione
di manager dell'innovazione, quindi persone con un'elevata professionalità, l'individuazione di uno strumento, quindi quello sulla maturità digitale elaborato al Politecnico di Milano, poi l'ingegner Fedrigoni si soffermerà su questo, e sostanzialmente l'erogazione presso le aziende. E questo primo strumento, che è stato oggetto di tutta l'attività dal 20 fino ad oggi, è stato affiancato da pochissimo da un secondo strumento sulla Cyber Security Assessment, di cui parleremo però in un secondo momento. Quello che è avvenuto è che sostanzialmente, ecco, questa ovviamente è la prima fase, la seconda fase invece è quella sostanzialmente di un follow-up di audit con tutta una serie di ulteriori servizi. Siamo, diciamo, per approfondire un po' quello che è avvenuto, quello che si è riscontrato nella prima fase della maturità. Che cosa è stato fatto? Sono stati fatti più o meno circa un centinaio di questi Digital Maturity Assessment e poi sono stati realizzati alcuni incontri post-audit. La cosa interessante lo strumento è molto importante, ma è sempre molto importante chi lo conduce. Quindi ribadisco, il tipo di figure che vengono utilizzate sono tutti manager dell'innovazione con elevatissima esperienza in azienda e quindi in grado di dare un valore aggiunto, e aggiungerei disinteressato, perché non c'è l'obiettivo di vendere assolutamente nulla. L'obiettivo è quello di avere sostanzialmente uno scambio di opinioni con una serie di figure aziendali su quello che è il posizionamento, guidati da uno strumento, per poi individuare delle roadmap di miglioramento. Appunto, il tema, il valore aggiunto vero di questo progetto, di questa attività, è chi ci va e quindi dell'esperienza, della competenza di chi conduce questa cosa. Che cosa abbiamo fatto? Siccome questa cosa qui, abbiamo visto in questi anni, ha funzionato bene, ci siamo aggiudicati a livello di Confindustria, come sistema Confindustria regionale, tutta una serie di attività, e le vedete qui, che dovremo mettere a terra da adesso fino a fine del 25. Quindi abbiamo tutta una serie di attività nel digital, nel cyber, negli post-audit, negli audit di Vienna, che potremo mettere a disposizione delle aziende. E la cosa importante è che i digital assessment, se arriviamo, che cosa, in sostanza poi, che cosa è che chiediamo a chi vuole partecipare? Allora, il servizio di assessment è gratuito. Ci può essere un onere amministrativo del tipo devi produrre delle carte, perché dentro a quei progetti che avete visto, che sono progetti, non mi soffermo sullo strumento, ma possono essere progetti finanziati dal MIMIT, finanziati dall'Unione Europea o con altri tipi di finanziamento, possono essere richieste dei documenti per il cofinanziamento, per garantire il cofinanziamento, che non vuol dire tirare fuori cash, ma vuol dire sostanzialmente consentire a noi di rendicontare queste attività. Quindi gli step sono molto semplici. La prima cosa è la verifica assieme all'impresa e ovviamente i colleghi delle territoriali della dimensione. Il first assessment è gratuito sostanzialmente. Ci possono essere poi dei pacchetti ulteriori di approfondimento dell'assessment che vanno, diciamo, con alcune giornate, e questi invece hanno un onere ma un forte abbattimento del costo. Il nostro network, vedete qui, e ringrazio, voglio davvero ringraziare, non sono solo loro, sono i nostri prima interfaccia sulle territoriali, ma non ci sono solo loro, perché dietro di loro c'è tutta un'altra squadra di colleghi che collaborano in quest'ambito, quindi per Confindustria Belluno Dolomiti Cristina Cara, per Veneto Est Gian Beppino Darin, Vicenza Simone Sinico, e la Fondazione Verona, che ha anche un Digital Innovation Hub che si chiama Fondazione Speed Hub, Francesca Milani, e ovviamente tutto lo staff di Fondazione Speed Hub. Chiudo sostanzialmente la mia presentazione ribadendo che passo ovviamente la palla per l'approfondimento dello strumento a Gian Pietro Fedrigoni, e ribadisco il fatto che appunto se avete qualsiasi tipo di quesito, domanda, eccetera, lo potete scrivere in chat. Grazie a tutti e passo la palla e il telecomando a Gian Pietro. Io ringrazio Stefano Miotto prima di tutto per aver rotto il ghiaccio nell'ambito della digitalizzazione. Vi presenterò, come si diceva, questo strumento che in primis serve alle imprese, e quindi una relazione anche fra manager che fa questa, come si diceva, valutazione
insieme all'impresa per verificare il posizionamento dell'impresa nella trasformazione digitale. Scusate un attimo perché non scorrono le... Ah, ok. Quindi vi spiegherò questo modello per la valutazione, la descrizione e le relative fasi operative, dove poi ci sono delle restituzioni, il manager restituisce uno stato dell'arte e delle proposte principalmente. Stiamo vivendo e abbiamo vissuto, diciamo, in questi anni una rivoluzione industriale, chiamiamola 4.0, e c'è stato un percorso, siamo stati preceduti anche da altre rivoluzioni, in particolare quella precedente del world class manufacturing, dove era la produzione che tirava l'azienda, quindi sono stati applicati determinati interventi per il miglioramento continuo e la riduzione degli scarti, diciamo così, la filosofia del lean manufacturing. Si è passati ad oggi a un'evoluzione di questa fase dove non è solo più la produzione che tira tutto il resto, ma è un'integrazione, una trasversalità fra i vari reparti e processi, e quindi una collaborazione basata su tecnologie digitali, in principio un cyber physical system, che è il sistema che in base a delle interfacce che possono essere sensori o attuatori collega la realtà al network e si crea questo cloud manufacturing per l'impresa. Questo è il concetto fondamentale. Quindi questo modello, principalmente come tanti sanno, è nato con la collaborazione tra Confindustria, Politecnico di Milano e Asconsult. Si basa, questo che utilizziamo, su circa 100 domande, impiega 4 ore. Ecco, importante, si diceva che nella prima ora ci sia un coinvolgimento dell'azienda, quindi una visita dell'azienda, per poi insieme a rispondere alle domande preparate. Si fornisce quindi un profilo di quello che è la situazione e si fanno delle proposte all'azienda. L'analisi è principalmente sui processi aziendali, quindi si parte dalla progettazione, la produzione e manutenzione, la supply chain, la qualità, tutti i reparti che lavorano su determinati processi, risorse umane, logistica e marketing, vendita. Si valutano questi processi e inoltre si valutano anche le dimensioni operative collegate ai processi che, ad esempio, il controllo sui processi, l'esecuzione, che tecnologie ci sono e come vengono eseguiti questi processi. C'è una classificazione, un livello, ecco, dove si vuole arrivare. Non si vuole dire chi è più bravo e chi è meno bravo, si vuole in sintesi vedere l'azienda come sta lavorando. Certamente noi, io dico noi, l'imprenditoria italiana è basata tantissimo sull'esperienza e tante volte, per fare un esempio, il guasto che si verifica sull'impianto si reagisce in modo reattivo, no? Cioè un guasto si verifica e si ripara. Quindi questo è un primo livello. Livello 2 si basa sull'esperienza delle persone, ci sono sempre delle figure che fanno determinati interventi e quindi se c'è un guasto, queste figure di esperienza risolvono questa problematica. I livelli più alti sono quelli dove per la risoluzione delle problematiche si utilizza un sistema più digitalizzato, quindi software o sistemi che permettono di controllare, automatizzare, riconoscere in anticipo le problematiche e quindi risolvere queste problematiche. Si arriva a un livello 5 dove tutto è automatizzato e controllato in un certo modo. Questo è il test. Si parte da un link, si compilano dei dati anagrafici, viene inviata via mail un ulteriore link per fare il test con dei blocchi e poi c'è una restituzione che di solito arriva all'azienda, questi documenti dove ci sono dei diagrammi e ci sono dei documenti che vedremo con le risposte che sono, diciamo, realizzate insieme e una mappa relativa allo smart product. Questo è il link che si trova nel sito di Confindustria SIAV, ad esempio, e queste sono delle informazioni che si compilano insieme all'azienda.
Questo sono informazioni di proprietà del Politecnico di Milano che comunque servono per anche creare delle statistiche in funzione di quello che sono, ad esempio, delle aziende, la dimensione, quindi piccola, media, grande, oppure il settore di applicazione. Il Politecnico di Milano poi può condividere queste informazioni secondo dei diagrammi e queste informazioni sono fruibili. Tendo anche a precisare che per aziende che vogliono approcciare questo sistema di valutazione c'è anche la possibilità di firmare un accordo di confidenzialità che comunque è una garanzia in più per determinate informazioni che si condividono. Questi sono i blocchi, si analizzano insieme. È importante, cerco sempre di precisare, che il lavoro venga fatto insieme ai reparti, cioè le persone che sono coinvolte in ogni processo, in ogni reparto, perché la visione loro di chi è direttamente operativo è sicuramente molto diversa da una persona che è esterno anche alla direzione, che magari non vede certi dettagli. Però il contributo di tutti è sempre utile. Questo è un esempio di domanda, no? Ad esempio il tracciamento e l'accesso e l'analisi della misurazione dei dati di qualità in produzione. C'è una fase iniziale, livello 1, come dicevamo prima, dove non esiste nulla, cioè non c'è neanche il software che analizza questi dati di qualità. C'è invece la parte gestita, dove ad esempio ci sono fogli Excel, fogli Word, usiamo Office per monitorare determinate feedback, e poi si inizia, ecco, l'azienda, se ci sono aziende che parzialmente automatizzano un impianto, ad esempio, che è integrato col server, con l'ERP per analizzare determinate informazioni, e poi totalmente automatizzato. E poi l'ultima fase in cui questa integrazione con i gestionali dell'azienda viene eventualmente anche arricchita da altri sistemi come la realtà aumentata o sistemi che coinvolgono direttamente il personale, la parte che ha ingegnerizzato il sistema, e quindi permettono anche una reversibilità per la risoluzione di determinate problematiche in produzione. È un sistema democratico che deve coinvolgere tutte le funzioni aziendali. Quindi questi sono i documenti che vengono inviati principalmente a voi inizialmente, e dove ci sono le risposte che abbiamo dato per ogni processo. Ci sono dei punteggi per le aree operative, ad esempio il controllo e l'esecuzione, se gli operatori di produzione vengono coinvolti su problemi rilevati ai processi, e questo è importantissimo. Ad esempio qua c'è un valore 5. Tutti questi dati vengono poi elaborati da un algoritmo interno e si vedono i livelli di maturità sia per quello che riguarda i processi, ma anche le aree operative, dove viene fatta una media. C'è anche un livello di maturità, livello di intelligenza relativo a un prodotto. Ad esempio può essere un impianto dove se ha una situazione 1-2 c'è una base innovativa sull'impianto, mentre invece man mano che si applicano, ad esempio, una computazione, un edge computing su quello che è un impianto per rilevare, per fare una diagnosi, e quindi l'impianto inizia a essere più intelligente fino a degli algoritmi ulteriori di analitica che danno degli allarmi sull'impianto, no? Oppure addirittura l'impianto può essere collegato in cloud, e quindi il livello massimo dove oltre al tuo impianto, dove oltre agli allarmi, l'impianto si confronta anche con altri impianti di altri stabilimenti. Ecco, quindi diciamo si può rilevare anche questa intelligenza relativa a un prodotto che lo chiamo smart. Quello che il manager poi vi restituisce è una condivisione, comunque inizialmente magari un po' freddo a prima vista, ma poi si cerca di condividerlo più direttamente. Sono dei numeri sull'area operativa in media, quello che è la maturità, secondo un diagramma anche radar più visibile, più diretto. Quello che è anche i livelli di maturità digitale sui processi. Qui si vede che la qualità in azienda è il livello praticamente più digitalizzato, e poi si inizia a raccogliere con la visibilità a fianco dei vari diagrammi radar
i fattori chiave interni all'azienda, ad esempio per il sistema qualità, ha un sistema di gestione qualità, gestisce le procedure qualità e altre informazioni relative. In modo che insieme il manager dà questa situazione e riesce a rendere visibile quello che è l'azienda adesso, cioè quello che hanno detto le persone direttamente, che si è condiviso relativamente alla qualità, alla produzione interna, se ha degli automatismi, la progettazione. Viene utilizzato ad esempio un sistema CAD, non ci sono però ulteriori sistemi gestionali e anche quello che riguardano altri settori d'azienda. Le proposte il manager fa delle proposte di miglioramento, ad esempio come dicevo prima, un punto per la progettazione si dice io ho solo un sistema di ausilio alla disegnazione, alla progettazione, però vedo che mi serve qualcosa in più. Io quando inizio a progettare magari progetto e non mi ricordo i dati che avevo fatto 5 anni fa, le cose che avevo fatto nel tempo, quindi il sistema gestionale in questo caso, Product Data Management, nella progettazione serve sia a trasversalizzare con la produzione, quindi a condividere dei disegni rilasciati in automatico con la produzione, a gestire delle richieste di modifica, a fare ulteriori operazioni che mi permettono di rendere più efficiente il mio lavoro, perché poi è quello l'obiettivo, cioè l'efficienza, come si diceva nella 3.0, anche la 4.0, è l'efficienza del lavoro e quindi l'ottimizzazione del tempo e la riduzione dei costi. Questo si propone, è anche un po' la condivisione della sensibilità dell'imprenditore e delle persone, che si cerca di trovare i problemi, no? Cioè quelli che sono i problemi effettivi dell'azienda, e quindi a dare una visibilità nel tempo, una pianificazione, partendo da le aziende non sono tutte pronte sempre a partire col digitale, ma per mia esperienza tante aziende hanno bisogno di rivedere alcuni processi. Ad esempio qui si propone una revisione di quello che è l'organizzazione aziendale, anche dal punto di vista della Lean, dei concetti della Lean, no? Ad esempio si suggerisce di rivedere, aggiornare l'ERP dell'azienda. Quindi alcuni suggerimenti, cioè il manager cerca di filtrare quella che è l'esigenza prima dell'azienda di miglioramento, e poi si affrontano effettivamente degli ambiti veri e propri di digitalizzazione. Qui ad esempio si suggerisce di implementare un sistema gestionale del prodotto su 2 anni e, come diceva anche Stefano Miotto, anche la possibilità di affiancare in questi progetti da parte di Confindustria per affiancare il cliente e seguirlo in questo sviluppo. Poi anche altri suggerimenti per quello che riguarda ad esempio la formazione e gli obiettivi premiati nel 4.0, perché oggi parliamo tanto di digitalizzazione, ma succede che gli uffici del personale, chi lavora nelle risorse umane, tante volte non conosce neanche questo argomento, quindi coinvolgere anche le persone, per i dipendenti, per raggiungere questi obiettivi. Ecco, quindi la conclusione, oltre alla roadmap, è questo: si fa una presentazione, un report, che è quello un po' che dice la roadmap, ed è quello che poi la stessa impresa, lo stesso imprenditore cerca di vedere nella sua azienda le necessità. Quindi è un po' il feedback che l'impresa ha da parte del manager e il riconoscimento anche di quello che effettivamente si propone. Quindi dei miglioramenti, la possibilità anche di lavorare insieme e di vedere di portare avanti collaborando con l'impresa delle nuove tecnologie.
anche in funzione alle necessità dell'impresa. Ecco, io quindi direi che questo è un po' la visione globale dello strumento e soprattutto quello che poi si restituisce all'azienda. So che adesso ci sono degli interventi, delle testimonianze, ed è per questo, questa è la parte più importante, poi dove effettivamente gli imprenditori comprendono l'utilità di questo strumento. Benissimo, grazie Gianpietro. Grazie. Ribadisco sostanzialmente due concetti, allora tre, uno che non ho detto e due che li ribadisco. Allora, il primo discorso è come funziona la modalità. La modalità che dicevo, attraverso le territoriali c'è un meccanismo a prenotazione di questa che è un'attività gratuita che all'azienda richiede, gratuita per l'azienda, che richiede sostanzialmente un primo impegno di circa mezza giornata in cui viene erogato l'audit con l'affiancamento del manager. Poi invece c'è una elaborazione di tutto quello che si è riscontrato on desk da parte del manager e poi c'è un secondo momento di restituzione. Quindi questo è il processo come dovrebbe funzionare. Questo audit, vi dicevo, è l'audit, lo diceva Gianpietro, che è un audit che è stato individuato da tutto il sistema Confindustria. A livello nazionale sono più di 2000 gli audit che sono stati effettuati con questo strumento e che quindi popolano il database che è gestito dal Politecnico di Milano, ma diciamo che con i vari progetti che sono in corso, credo che il numero circa dovrebbe raddoppiare nel prossimo biennio. La terza cosa, lo strumento conta, certamente è uno strumento, avete visto, abbastanza completo, approfondito a 360 gradi, conta di più chi lo fa, perché poi alla fine anche altri soggetti erogano degli audit, ma poi alla fine se l'audit è erogato diciamo, da persone che non hanno una ampia e forte esperienza aziendale, che non hanno una certa seniority, rischia di essere uno strumento un po' automatico che poi non dà un valore aggiunto in termini di miglioramento. Questo audit ha l'obiettivo di dare invece un valore aggiunto proprio per il miglioramento. E l'ultimo pezzo di questa cosa qui è che sostanzialmente è un percorso, no? Quindi di fatto questa cosa qui ti dice dove sei, ma come avete visto nell'audit ci sono tutti gli step successivi prima e dopo, quindi è anche un certo modo di individuare anche all'interno dello strumento la tua roadmap di miglioramento. Finisco qui e quindi adesso invece passeremo la palla a tre aziende, le annunciavo prima, che ci potranno dare, che hanno tutte e tre avuto l'esperienza dell'audit e che quindi ci potranno dare un po' il loro punto di vista. Allora, ovviamente a tutte e tre io chiederò di descrivere brevemente insomma chi è l'azienda e il processo di digitalizzazione in atto e di dire sostanzialmente rispetto all'esperienza audit che cosa è stato sostanzialmente, quali sono stati i fattori negativi, positivi, insomma quello che è. Visto che vedo già che un video acceso, che è quello di Andrea Rambaldi di Fashion Art, non so se Andrea mi senti. Eccomi. Mi Ciao. senti, benissimo, benissimo. Buongiorno Andrea. Allora, Grazie. Rambaldi, oltre a un amico, è presidente di Fashion Art, azienda dell'abbigliamento che come molte nostre aziende del settore lavora con i grandissimi brand del lusso sostanzialmente e quindi è soggetta in termini di controlli e protocolli, diciamo, a più di qualche sforzo. Quindi Andrea, ti chiederei di contenere, insomma, un po' meno di 10 minuti l'intervento. Ti cedo la parola, ti ringrazio per la partecipazione. Per te e grazie sempre anche a voi perché effettivamente ti dà delle opportunità che magari difficilmente riusciresti ad avere. La cyber assessment per noi è stato assolutamente fondamentale e molto importante perché appunto Fashion Art è un'azienda che progetta e produce per aziende di lusso e oltretutto diciamo, dalla fine del 2022 sono entrata poi nella compagine societaria come socio di maggioranza Chanel e purtroppo questo nuovo socio di maggioranza mi ha comunque anche
suggerito o comunque imposto di fare tutta anche una serie di, o accelerare una serie di attività, e una di queste nel cyber security abbiamo visto che è stata veramente fondamentale. Fondamentale soprattutto dove? Perché alcuni scenari che loro ci avevano prospettato e che avevano già riscontrato anche in alcune aziende, degli attacchi informatici, quindi perdita di proprietà intellettuale, su tutto quello che è il tema della ricerca e sviluppo, come contieni i dati. L'assessment è stato veramente anche diciamo, un punto di vista tecnico fondamentale per capire le SISO, dove eravamo. Ognuno di noi magari ha la percezione di avere un'azienda che sia assolutamente in sicurezza, che i propri sistemi informatici siano inviolabili, impeccabili in qualunque modo. E guardiamo anche, quando si parla di risk assessment, anche solo a quello che è la parte computer. In realtà poi anche tutto quello che è quindi la perdita di proprietà intellettuale, ricerca e sviluppo, tutti quelli che sono i materiali correlati, relativi, l'impatto sugli strumenti finanziari, perché anche dopo abbiamo degli impatti e delle relazioni anche con essi. Tutte quelle che sono le relazioni, gli impatti con i fornitori, quindi la supply chain, in che modo anche questo si va a relazionare, tutti gli aspetti organizzativi e legali, sui quali tante volte magari gli impatti vengono posti in secondo piano, e i rischi di conformità. Ecco, sono tutta una serie di tematiche e di situazioni per le quali un'attività come quella che avete fatto anche voi diciamo, ti permette di avere una visibilità abbastanza importante, perché entri appunto in un'ottica di qual è anche la parte di governance, sicurezza operativa, resilienza e sicurezza fisica, perché comunque anche andare a vedere durante le varie attività qual è il grado di protezione delle password, che tipologia di password regole banali che magari vengono utilizzate, e quindi da quel punto di vista dare, come si dice, dare delle indicazioni, però diciamo, dalla proprietà, perché poi magari uno mette appunto la propria data di nascita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ecco, dare delle indicazioni che siano o che possano essere correlate, o dare appunto delle indicazioni rispetto a quelli che possono anche poi protrarsi come si dice, in livello di digitalizzazione di processi delle proprie attività, che come possono andare ad impattare anche questi. Non so, penso che molte aziende siano entrate anche nel mondo del 4.0, però in che modo vanno a gestire anche questi dati di processo che viaggiano tra il server delle macchine e le proprie macchine? Perché anche in quel caso ci sono tutta una serie di azioni per mitigare questi rischi, e però definire appunto quelle che sono le attività. Definire anche dei piani di ripristino di emergenza qualora ci siano appunto degli attacchi. E questi sono effettivamente delle attività che, ripeto, noi inizialmente le avevamo sì viste, ma non le avevamo effettivamente valutate rispetto a quelle che erano le tematiche poi riscontrate nell'assessment. Anche banalmente il fatto di dire un'assenza di documentazione rispetto ai sistemi informativi dei fornitori di servizi, le procedure puntuali in caso di arrivo di una mail che potesse essere in quelle indicizzate, e che poteva avere all'interno ma insomma sono tutta una serie di indicatori che diciamo, a noi hanno fatto fare tutta una serie di interventi senza il quale non avremmo inserito, ad esempio, anche in un budget annuale una spesa che ci abbiamo poi assistito. O per dirti anche su alcune aree come l'area del server, avere un accesso dedicato o con che ne so, una porta che possa essere aperta solo con un badge da persone che abbiano determinate autorizzazioni, sembra banale, ma io non ci avevo mai pensato da questo punto di vista.
aree server, come magari altre aree critiche dove abbiamo tutta la documentazione. Ecco, quindi diciamo che questa tipologia di assessment ci ha permesso di redigere un piano di miglioramento, un piano di attività proprio per mitigare quelli che sono i rischi che sono emersi da questo assessment. Grazie Andrea, mi sembra che la tua testimonianza, come sempre, sia stata molto, molto efficace e poi sì, tu adesso hai concentrato di più sul tema anche cyber. Lo ricordavo prima, avremo una seconda puntata proprio più dedicata proprio allo strumento cyber, però in generale appunto, come dicevi all'inizio, insomma, è un'opportunità che le associazioni offrono alle imprese. Un discorso è fare una mera, diciamo, attività di awareness che ci sta tutta, perché comunque in questi processi di cambiamento è fondamentale per rendersi conto dove sei, però poi un'altra cosa è un awareness applicato, che è quello che avete in qualche modo sperimentato nella vostra realtà. Quindi grazie mille della tua testimonianza e alle prossime, direi, ecco. Fabio, grazie a tutti voi. Ciao, ciao Andrea. Allora passiamo da un'azienda che, avete sentito, collabora con i grandi brand, invece a una grande azienda. Io chiederei al dottor Sassi di attivare la sua telecamera. Il dottor Sassi, responsabile IT di Bauli Group. Vediamo se il dottor Sassi mi sente. Non si attiva, mi dice che è impossibile avviare. Ecco. Proviamo noi. Dovete attivare voi. Okay, Eccomi perfetto. qua. Perfetto, Ci buongiorno siamo. dottore, grazie della partecipazione. Prego, Beh, a lei. grazie dell'invito, grazie dell'invito. Sono direttore IT e Digital del gruppo Bauli, in realtà veronese nel mondo dolciaria che conoscete tutti, no? Il Pandoro, colombe, uova di Pasqua, croissant e tanto altro. Digitale è qualcosa di importante all'interno delle direzioni IT. Il digitale adesso ha assunto negli ultimi anni digital innovation una enfasi particolare, nel senso che il digitale si è venuto sempre di più a affiancare alle più tradizionali tecnologie e informatiche che abbiamo sempre gestito come direzione di sistemi informativi. In particolare abbiamo proprio aperto un'area all'interno del sistema informativo che segue il digital e l'innovation. Sono qua, quello che vedete qui, l'ambiente, il Digital Hub che abbiamo aperto all'interno dell'azienda, ed è quell'area dove di fatto cerchiamo di portare le aree di business per ragionare di idee e di affiancarlo alle tecnologie digitali che sono sempre più diffuse, sempre più convenienti, danno la possibilità di ottenere veramente i risultati in rapidissimo, con tempi veramente rapidi. Per venire al tema della maturità digitale, quello che abbiamo fatto con Speed Hub e quindi con Confindustria Verona, nell'ambito operation a un certo punto ci siamo posti il tema quanto il nostro ambito operation, inteso molto vasto, quindi al di là della fabbrica anche dei processi a corredo, supply chain eccetera, quanto fosse presente il tema digitale e di conseguenza la possibilità di fare un assessment sulla maturità digitale ci è venuto incontro e abbiamo ritenuto un'ottima occasione. Abbiamo condotto questa attività appunto con Speed Hub, con la dottoressa Milani, poi l'ingegnere Spano, eccetera, e questo ci ha messo nella condizione rapidamente di avere un'idea di quanto fossimo maturi. L'approccio seguito è, dal mio punto di vista e dal nostro punto di vista, molto efficace, perché rapidamente riesce a mettere in evidenza quelli che possono essere delle aree di intervento. Come ho detto, possono, cioè voglio dire, emergono degli punti, delle aree, dopodiché l'azienda deve fare il passo successivo per comprenderle meglio, per focalizzarle meglio e per entrare in un tema di progettualità
più spinta per andare a rilevare quelli che possono essere reali vantaggi, o anche in alcuni casi andare a compensare dei gap che vengono evidenziate. Ribadisco, rapidamente con queste interviste si arriva veramente al cuore dei problemi, si dà la possibilità alla popolazione aziendale coinvolta, nel nostro caso le operation, quindi supply chain e produzione, ha dato l'opportunità di parlare con i consulenti e mettere in evidenza aspetti che forse, non dico che altrimenti fossero trascurati, ma che comunque sono emersi, dai, diciamolo, ecco, sono emersi. Poi questi radar, questa visione anche di insieme che dà, perché tra l'altro è un tema anche molto importante della visione d'insieme più integrata, ci ha veramente dato la possibilità di ottenere una serie di aree di intervento, dei suggerimenti su delle aree di intervento che abbiamo iniziato a trasformare in progetti. Molto efficace appunto i questionari iniziali, molto efficace le interviste e molto efficace soprattutto la restituzione finale. La restituzione finale è stato un momento dove abbiamo messo tutte le persone in un'aula, tutte le persone che hanno di fatto collaborato, erano tante, erano alcune decine, le persone di Speed Hub, e insieme abbiamo ragionato sui risultati ottenuti. I risultati ottenuti, un suggerimento: non devono sembrare pagelle, non vanno vendute come pagelle. Fin dal primo momento ci abbiamo tenuto con gli ambiti operativi a dire: non vi preoccupate se viene un valore più basso, uno è un po' più alto, uno è un po' più basso rispetto a quelli più alti, perché da lì poi partiremo con delle considerazioni che ci permetteranno di avere quello che ci serve. Quindi non vedetela come una pagella su voi stessi, ma come un primo elemento di ulteriore discussione, ecco, da questo punto di vista. Poi ribadisco, la restituzione finale è stato un momento anche molto importante, perché ci ha permesso tutti in una stessa aula di poter parlare di questi aspetti. Forse, dottore, una cosa, e proprio le faccio una domanda flash, forse anche il fatto di Prego. mettere insieme manager di aree diverse che magari non sempre interloquiscono su questi temi è un valore aggiunto che, diciamo, indotto da questo tipo di attività, credo, no? Lei lo ha evidenziato, mi pare, no? Nella parte di Sì, sì, assolutamente, assolutamente. Nella stessa sede, tutti insieme, parlare dei problemi senza, chiaramente evidenziando che non c'è la necessità di colpevolizzare nessuno se c'è un'area più debole delle altre, ha indubbiamente attivato delle discussioni che non sono finite lì, perché poi sono proseguite, eccetera, però ha anche questa valenza. Ribadisco, io all'inizio avevo solo l'obiettivo, perché sono stato io con il responsabile di allora dell'operation, fautore di questo approccio, di portarlo in azienda, facciamolo perché è importante. L'obiettivo era dire: vediamo quanto il digitale è entrato nelle vostre aree, quanto siete sensibili alla questione che il digitale diventa sempre più uno degli aspetti fondanti, addirittura non più a supporto, fondanti. Senza di quello non si va avanti. Senza l'informazione, come si fa ad andare avanti? Deve diventare veramente un momento importante. Quindi per noi era lanciare un'iniziativa che svegliasse una consapevolezza, e credo che in tanti casi lo ha fatto. Io onestamente devo dire, sono soddisfatto che l'azienda abbia deciso di intraprendere questo percorso con Speed Hub e quindi con Confindustria Verona, okay. E quindi evidentemente lungi da me fare il marchettaro eccetera, però se avete un po' di tempo, le aziende collegate eccetera, se effettivamente vi serve mettere un termometro per capire fino a che punto il digitale in azienda, io lo suggerirei, perché è veramente, ed è poco tempo speso bene, perché effettivamente non è molto invasiva come attività.
Benissimo, dottore, grazie mille per la sua Sì. testimonianza e per la promozione, devo dire, perché l'obiettivo proprio è questo, è quello insomma di dare, come dicevamo prima, uno strumento applicato. Complimenti per la vostra attività e alle prossime a questo punto. Grazie. Grazie a voi. Grazie. Arrivederci. Arrivederci. Allora, l'ultima testimonianza aziendale è di un'azienda che è anche stata, ha ospitato una delle tappe del roadshow di cui vi parlavamo prima, dei 100 luoghi di Industria 4.0. È un'azienda del Bellunese, questa volta settore meccanico, e vedo già collegato Davide De Carli, che ha fatto è stato sia protagonista della tappa assieme a Davide Ceccarelli del roadshow di cui vi dicevo, ma anche si sono sottoposti a più di un'attività di audit nel tempo. E quindi Davide, ti passo Davide IT Manager della società. Quindi ti passo subito la parola e grazie per la partecipazione. Sì, grazie a voi per aver condiviso con noi questa cosa e spero di essere d'aiuto, tra virgolette, di stimolo, un po' come diceva prima il dottor Paolo Sassi, a portare, diciamo, questo punto di vista e il risultato che abbiamo ottenuto. Sposo, come dicevo prima, appieno quello che diceva il dottor Paolo Sassi del fatto che deve essere preso come una condivisione, come non una pagella, ma come una condivisione di stimolo per crescere da questo punto di vista. Io a questo punto ho preparato giusto 2 slide che spiegano un attimo chi è Tecnowrap e poi, come anticipava appunto prima Stefano, noi abbiamo avuto la fortuna di svolgerlo all'interno della nostra azienda 2 volte questo assessment, una nel 2018 e una nel 2023, e quindi abbiamo anche sostanzialmente potuto misurare quanto di buono applicato in precedenza, andando a misurare e riassettare di nuovo l'azienda per andare a, diciamo, mettere dei nuovi obiettivi come risultati. Un attimo che condivido lo schermo. Ditemi quando vedete. Perfetto, si vede. Ok, allora parto con questo motto che è impariamo ad ascoltarci per imparare ad ascoltare. Questo qua è il motto con cui si vive in azienda. Questo motto è, diciamo, un attimo che non funziona, ecco, questo motto è, diciamo, declinato da una parola che Tecnowrap ha creato, che si chiama listenability, con la quale abbiamo, diciamo, intrapreso anche questo percorso di assessment, di analisi interna. Infatti abbiamo cercato di ascoltare bene cosa ci dava come risultato questo assessment per poi tirare a terra le variazioni. Infatti crediamo che senza ascolto non ci sia progresso. La parola listenability per noi è diventato un movimento culturale che potenzialmente speriamo prenda, diciamo, visione, prenda movimento anche all'esterno per andare diciamo, a capire meglio, ascoltando meglio, quali sono le criticità, qualsiasi stimoli le varie cose possono portare. Tecnowrap è un'azienda certificata B Corp, per cui è un'azienda che si impegna a favorire il paradigma inclusivo da questo punto di vista. Tecnowrap è nata nel 2002 con l'obiettivo di progettare, produrre ed installare sistemi, impianti per l'avvolgimento di carichi palettizzati. In seconda battuta, poi nel 2017 è nata Intralogica, che anche in questo caso ha come obiettivo quello di progettare, realizzare e installare sistemi di intralogistica per i settori più disparati. Qui di seguito vi faccio vedere un attimo dove siamo posizionati all'interno, diciamo, all'interno worldwide. Siamo presenti in 70 paesi con più di 1500 clienti che utilizzano le nostre macchine e abbiamo una ventina di aree service point dislocate un po' per tutto il mondo. I nostri settori sono i più disparati, vanno dal food al beverage, al chimico, pet food, e fino ad arrivare poi al tissue e ad altri settori. Qui una panoramica generale di quelli che sono i clienti che utilizzano le nostre macchine. Vediamo che
andiamo dai marchi quali possono essere Barilla per la parte alimentare, Beverage, Coca-Cola, PepsiCo, fino ad arrivare poi farmaceutici con la Bayer e Baxter, poi per andare a altri settori quali può essere la Samsung, piuttosto che la parte di Foxy per la carta igienica, che è un marchio conosciuto che si trova su più o meno tutti i supermercati. L'assessment che abbiamo svolto nel 2018 l'abbiamo realizzato in collaborazione con Confindustria Belluno. L'obiettivo che ci siamo posti era quello di analizzare in maniera precisa i processi aziendali, analizzare le potenzialità che gli strumenti che avevamo all'interno, che utilizzavamo nel caso di software appunto, potessero aiutarci, identificare quali fossero i punti di miglioramento e identificare quale fosse il nostro posizionamento rispetto alle opportunità del mercato con le tecnologie che offriva. Quello che ci è stato restituito nel 2018 appunto è, come potete vedere, ho messo appunto due immagini molto veloci dell'allora assessment. Vi faccio vedere più che altro la parte post vendita, tenete a mente la parte post vendita, che con la slide successiva cosa abbiamo preso di buono. Abbiamo, diciamo, preso coscienza di quali erano i nostri punti deboli e all'interno dell'azienda abbiamo pianificato degli investimenti che andavano verso l'inserimento di un CRM per quello che era migliorare l'acquisizione e gestione delle informazioni provenienti dal cliente, l'inserimento di un software di ticketing per migliorare tutti quelli che erano i processi e snellire questi processi a livello di gestione delle trasferte. E poi a cappello abbiamo inserito uno strumento di BI che andava a collettare tutte queste informazioni, oltre a quelle che erano già presenti in azienda. Prima l'ingegnere Federoni ha nominato PLM e RP, li avevamo già all'interno dell'azienda. Abbiamo fatto il match di tutti questi strumenti all'interno dell'azienda, dando così dei KPI di controllo che fanno sì che facilitano la governance da parte dell'azienda. Nel 2023 poi abbiamo rieseguito nuovamente un assessment, questo col contributo di Confindustria SIAV, e appunto, come ha fatto vedere prima l'ingegnere Fedrioni, basato sulle 4 dimensioni e le 8 aree. Qui ho visto prima che c'era un ulteriore plus, quindi questo a testimoniare che anche l'assessment non è fermo, nel senso che è una continua evoluzione, tant'è che Stefano prima diceva anche che ora è stata aggiunta tutta la parte di cyber security, quindi è una cosa che è un continuo divenire da questo punto di vista. E anche per questo noi ci siamo posti poi come obiettivo di magari nel corso del tempo andare a fare delle rianalisi appunto per vedere quanto di buono ha portato quei miglioramenti che abbiamo attuato e ovviamente scoprire nuove aree dove andare a intervenire. Anche qui, come dicevo prima, l'obiettivo per la parte 2023 è stato verificare appunto la bontà delle azioni che abbiamo intrapreso nel 2018, andare ad analizzare in maniera precisa i processi aziendali, analizzare le potenzialità degli strumenti utilizzati in azienda, anche in questo caso i software che avevamo aggiunto e collegato fra di loro, identificare nuovamente punti di miglioramento e anche qua in questo caso il posizionamento nostro rispetto alle opportunità che il mercato offriva a livello tecnologico. Qui ho ripreso un attimo la slide che avevate presentato prima con le 4 dimensioni e le 8 aree di processo analizzate. Il risultato anche in questo caso ci è stato molto utile perché anche nel 2023 abbiamo, diciamo, trovato delle aree su cui potevamo migliorarci. E vedete che anche lungo il radar i puntini sono più verso l'esterno, quindi grazie anche all'assessment che abbiamo fatto ci ha permesso appunto di portare questi pallini verso l'esterno, quindi verso una maturità consapevole ed elevata. Quello che abbiamo fatto nel 2023 è era stata identificata una debolezza sull'infrastruttura software legata alla parte, diciamo, infrastruttura, appunto, server,
E qui abbiamo introdotto la nuova infrastruttura server, quindi creando di fatto un data warehouse, un collettore dove stanno dentro proprio tutti i software, tutti i dati dei relativi software, ad esempio l'ERP, il PLM, il CRM e tanti altri, introdotto nuovi KPI di controllo per quello che è la parte boarding dell'azienda. Questo grazie appunto avendo collettato tutto in maniera centrale. Una valutazione completa come questa è uno strumento che ci ha dato modo in primis di analizzarsi in modo organico e completo, andando a far emergere quelle che appunto che sono le varie criticità e cosa avevamo e cosa potevamo ancora dare a livello di miglioramento all'interno dell'azienda. Avevamo prima dell'analisi già consapevolezza che avevamo dei punti deboli e avevamo già idea su cosa potevamo intervenire, ma con l'intervento, grazie a questo assessment appunto, abbiamo identificato in maniera precisa, consapevole le parti su cui andare a intervenire e soprattutto di quale era lo stato dell'arte. Quindi da questo punto di vista, come detto prima, torno a ribadire, il fatto di affrontare questo assessment io lo vedo come investimento, quindi non può altro che far crescere l'azienda se ovviamente ascoltato in una certa maniera e soprattutto riascoltato magari in seconda battuta per capire nuovamente dove ci si riposiziona in funzione di quello che il mondo per forza evolve e di conseguenza bisogna correrci dietro. Ecco. Grazie mille Davide per anche in questo caso l'efficacia della tua esposizione e anche per aver, insomma, aver condiviso con le aziende che sono presenti un po' la vostra esperienza con l'audit e tutto quello che poi ne è derivato in termini di miglioramento. Insomma, noi Assolutamente. stiamo bene, quindi vediamo come lavorate e quanto lavorate su questi temi. Grazie mille. Allora, siamo stati efficientissimi, ci eravamo posti l'obiettivo di chiudere in un'ora e in un'ora siamo riusciti a concludere. Riepilogo per tutti allora un po' diciamo, il processo da adesso in poi. Allora, primo di tutto ringrazio tutte le 4 territoriali del Veneto per il coinvolgimento delle aziende, per il supporto territoriali che, ribadisco, costituiscono l'antenna, il punto di entrata per la eventuale prenotazione dell'audit. Ribadisco che l'audit, avete visto lo strumento, avete visto come funziona, avete sentito le aziende che hanno partecipato a questa esperienza in precedenza, è gratuito per le aziende, sì, c'è l'onere, diciamo, di dover investire del tempo su questo e, come dicevo, può essere richiesta, dipende dal tipo di strumento utilizzato, perché come avete visto probabilmente in precedenza ce n'è più di uno, può essere richiesto un piccolo onere amministrativo, cioè semplicemente compilare dei documenti, per capirsi, perché vengono considerati aiuti di Stato e quindi in questo caso c'è la necessità di compilare della documentazione che non è dal punto di vista economico onerosa. Avete visto sostanzialmente il valore aggiunto della cosa, al di là di tutto, non è tanto lo strumento, ma è, come dicevo prima, chi lo fa da un lato e dall'altra parte la parte di restituzione che costituisce di fatto la roadmap di miglioramento. E per questa roadmap di miglioramento si può, dopo l'audit, quindi come seconda fase, usufruire anche di un altro piccolo momento di sostegno che in questo caso qui ha un abbattimento invece di costo, è oneroso, ma bassamente oneroso. Quindi concludo appunto dicendo a tutti che se c'è la necessità, se ritenete opportuno, poter usufruire di questo servizio, vi potete rivolgere alle vostre territoriali, attraverso le vostre territoriali arriva la richiesta a noi andiamo avanti fino a esaurimento delle scorte, avete visto che sono circa 200 gli audit che siamo in grado di realizzare nei prossimi 2 anni, oltre all'ingegnere Federigoni, come dicevo prima, ci sono altri 5 manager dedicati a questa attività e quindi noi possiamo sostanzialmente, in base alla tipologia d'azienda, cercare di individuare il manager più adatto o con più esperienza anche nell'ambito dello specifico settore di riferimento. E poi sostanzialmente si procede ovviamente con tutta
le modalità di prenotazione, appuntamento, per poi arrivare all'erogazione dell'audit. Chiudo davvero dicendo che il prossimo appuntamento di cui sarete informati a breve sarà invece dedicato ad approfondire l'altro strumento di audit nuovo che è stato elaborato di nuovo dal sistema Confindustria, dalla rete dei Digital Innovation Hub, che riguarda questa volta la cyber security, di cui anche oggi abbiamo parlato. Vi ringrazio molto quindi per la partecipazione e vi auguriamo buona giornata. Grazie, arrivederci.